Piazza Fontana Piazza Fontana, ti ricordo in un sentimento che non ha mai voluto essere tale. Il tuo viale infinito, i suoi alberi spogli, come spoglia era la personalità dei tuoi abitanti. Le tue case con muri azzannati dal tempo, mai ritoccati come esposizione perenne di quadri d'autore fallito. I canti d'uccello che nel tuo mondo annidava troppo simili al pianto di rara vergine. Che nel tuo cuore al suo uomo si concede. Quelle panchine malferme sulle quali ho visto troppe volte occupanti sdraiati, spiniti dal vizio della solitudine, e donne vendere la loro bellezza perché rifiutate dal mercato occupazionale. Tabernacolo di carta pesta, quanti volti, quante storie diverse, e alla fine tutte uguali, tutti eroi, i tuoi eroi. Io non mi sentivo come loro, io ero diverso. Avrei saputo vivere una mia vita, valevo più di tutti loro insieme, forse figlio di tutti loro insieme. Ma ora, Piazza Fontana, nascondi il mio volto assassino. Proteggi mia madre e i tuoi eroi di carta per la coreografia del mondo. Proteggi mia madre e i tuoi eroi di carta per la coreografia del mondo. Grazie. Grazie.